La brillante Parigi Belle Époque per la vedova allegra di Franz Lehár. Tra valzer e cancan scorre lo champagne. Sveta Vassileva in versione Marilyn Monroe, super sexy, interprete della vedova allegra Anna Glavary. Ma i soldi fanno la felicità? L'aiutano. A giudicare da quanto è divertente, frizzante la vedova allegra, sembra decisamente di sì. Ma tu preferisci il tragico o il divertente? È il tragico. Forse nella vita no. Nella vita divertente, assolutamente. E nella musica? Il tragico... La passione, il tragico sicuramente mi piace, proprio per quel motivo, perché mi piace nella vita divertirmi, allora mi sfogo sul palcoscenico. Grazie, grazie della tua allegria e della tua gioia. Ciao! Uno spettacolo ironico e sontuoso firmato da Ugo De Anna. Dirige l'austriaco Christoph Campestrini. Uno che della musica del suo conterraneo Lehár se ne intende. Festoso e scintillante finale per tutti i protagonisti della Vedova Allegra: Sveta Vassileva, Nicolò Ceriani, Daniela Mazzuccato, Alessandro Safina, Ivan Magri, Dario Giorgelè, Max René Cosotti. Con la gioia della Vedova Allegra si chiude la stagione del Teatro Regio. I prossimi appuntamenti è da San Pietroburgo per la nostra tournée. A presto, Paolo Giunti, Torino, Teatro Regio.